Nelle puntate precedenti Benvenuti a Dubai Questa è la svolta Il mio obiettivo è riuscire a toccare un pesce Che scherzano? Questa volta voglio provare ad andare così Dove mi porta al cuore? Leccio All Dubai Il taxi ci ha mollato qua Lì c'è una mappa Però non vogliamo scoprire nulla Si va in avanza scoperta verso di là Iniziano ad esserci mille negozietti piccolini E ci addentriamo nella vecchia Dubai Che senza essere mai stato in India Mi sa di India Oh guarda qua Wow Ci sono un botto di spezie qui Questo è tipo il posto preferito al mondo di mia madre Qua abbiamo Chilli di cocaina Dei sassi Questo se non fate i bravi Zolfo Bello Avanda Qua c'è un negozio diverso Negozio di vasetti Buongiorno Buongiorno Eh lo so ma sono tutte uguali qua Magic tricks Adesso ci fa una magia lo zio Ho paura non so cosa sta succedendo Oh porca vacca Non sto capendo Senti Oh madonna Ci ha soffiato il mentolo addosso E arriva una polata pazzesca Buon trick bro Mi sembra tutto abbastanza uguale Italy you Pakistan Zafferano Zafferano Un po' di risotto milanese Sì Andiamo I wanna try one How do you eat it? Bro Yeah Inside have white nuts Make a powder Put little honey Mix together And drinking milk But what's the name of this? Costania What? Costania Costania I wanna buy one Because it's curious Come on Ormai che siamo qui Proviamo Dopo farò una recensione De questo viagra naturale Che non ne ho bisogno È giusto per curiosità 25 Bro Che bello Anche sopra Ci sono tutti i foglietti Con i commenti Delle persone che sono state qua E adesso Can I write one comment? Scriviamo il nostro This is my name Marketing boss That's you Thank you Oh bro You're the best Okay Marchiato vita al negozio Have a good day Take that one also Stavo dimenticando questo Perché mi stavo divertendo troppo E ora si continua Qua è bello grande Ma io non riesco a dirgli di no Questi mi invitano dappertutto Gigi Baba Io non voglio comprare Però vediamo What is Gigi Baba bro Bro Gigi Baba Bro Gigi Baba Oh bro Sarpetta Ecco qua Fregata anche questa Però in realtà How much for this bro This one 180 I don't want 180 Bro You're the marketing boss In the town The best quality I see Thank you Can you take me Oh Very good quality bro You're the best in the quality In this town Sei tutti identici Ciao ragazzi What is Gigi Baba Giamma Already tried bro You are too much bro Roma Milano Bro Please Non so Diti di no Aiuto mamma Ciao Ciao amico Guardate Thank you bro Already tried bro Looking look look Questo qua è quello con cui danno il colore ai jeans Secondo lui Non so se è vero al 100% Perché non so Per vendere direbbero qualsiasi cosa Ma che figo Thank you bro Bro come on Just as well bro This is something different Bro it's always the same bro Bro you're the marketing best In the town Thank you This is my shop No bro We have to walk Then maybe We'll see In the future Aiuto Dobbiamo cambiare la zona delle spezie Ci sarà qualcos'altro che vendono qua Qua vengono borse Gucci No thank you bro Thank you bro Tutti hanno pareggiamente lo stesso rifornitore Ma qua è tutta una gara di competizione Quello che riesce a vendere meglio Lo stesso identico prodotto Vince effettivamente E sono fortissimi a farlo poi Questo è bello Si entra di qua Altro giro altra corsa Qua sono diversi negozi Non è più spezie Ma qua si vende un po' di tutto E io in tutto questo Ho comprato dello pseudo viagra Qua vendono cose per il catering Perché ci sono un botto di vie Tipo questa E non so che percorso fare È un po' tutto confuso È bellissimo perché qua Ci sono pochissimi turisti Anzi in realtà C'è pochissima gente in generale No we're just looking bro Thank you No we're just looking bro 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 Is a star? Is a star? Film film star Is a star? Yeah Tiktok Tiktok? Yeah How many? Always One million? Can I see? Let me see bro No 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 Come on No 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 Bro Oddio Si è creato una sagra qua Si Oh You show me One minute One minute You're the best in town Come come Ok Siamo famosi in Iran adesso Oh questo è stitto It's famous 84 likes bro Number one bro Thank you You're the number one Bye bye Oh madonna mia che emozioni Che bello qui Siamo usciti da qui Ora facciamo un giretto a caso Qua ci sono delle indicazioni Di là c'erano le erbe Siamo stati Andiamo al Goldsuk Il mercato dell'oro Vediamo se anche qua Averemo molestati Credo di Sì Ecco come si presenta I'm fine bro Thank you Bro you're the best I'm fine thank you I'm fine bro Thank you bro You're the best in town Oh mio dio mio mio dio Io dico a tutti che sono il best in town Qua da Nadia vendono un botto di oro Facciamo la rapina Vi ha fatto il mese Dior shoes bro You're the best in town Ah visto Stavo filmando Ha tirato via il telefono subito Che roba Qua c'hanno un po' di oro Io dentro Can I try a very big chain The biggest one that you have You're the best shop in town Yes Buongior Adesso proviamo una collanona Ah this is not real gold Ah questo pesa però eh Urca pesa eh Oh it's good Un second Ok thank you bro Vai You wanna fight Ok Best shop in town Vai Qua è pieno di negozi così Guarda qua questo ancora più grande Sono tutti pieni di oro Che non riusciamo a capire se sia vero o se sia finto Il primo che mi aveva dato era leggerissimo Quindi penso sia stato finto Il secondo peserà di più Però I know you're the best in town Una domanda parli bene italiano Poco italiano You're the best in town You look my shop No thank you Tu mi fai un regalo? Un regalo, un small regalo I don't pay you regalo? No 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 Vabbè vediamo cosa offre Ci ha parlato nel suo shop It's for you, it's for you Two men, it's for me You're the best in town Ci ha regalato le calamite Questa qua è una strategia di marketing molto bella Ed è per questo che noi dobbiamo resistere E non prendere nulla Anche se mi dispiace Perché questo Loro giocano in questo Perché adesso io mi sento in colpa Se non prendo niente Così vinciamo noi la sfida Thank you, bye bye No thank you bro Siamo usciti dal mercato dell'oro Adesso continuiamo ad andare in giro a casa Andiamo un po' di qua Sono totalmente disorientato Trovo bello È pazzesco che veramente a 10 minuti da qua Ci sia città potente, totale Palazzoni Tecnologia al massimo E qua la situazione è così Acqua è per pulirsi i piedi Dove siamo finiti? Che roba Incredibile che non ci sia neanche una donna Sono solo uomini in giro Proviamo il pane qua Il pane è arabo We want some bread How it works? Ma va Lo stende sopra questa cosa qua E poi la sbatte contro quel penso forno E diventa così Si cuoce sulla parete Thank you bro Have a good day bye bye Scosta tantissimo Ma che figo qua Sicuramente a norma di sicurezza Poli Non ha neanche un casco Ha un cappellino Proviamo il pane Sa di pizza Pane svolta Adesso mi manca solo provare il tè C'è di parte Qua comunque non provano più a vendere niente Ma le case Con le cose appese fuori Ricordate i cavi che passano dalle finestre Pazzesco A me sembra assurdo che ci sono un botto di negozi tutti uguali Vendono qua tutti tipo dentifrici Cosa di quel tipo Ma secondo me vendono all'ingrosso Chiediamo Un'altra domanda Tu vendi come A lot of products Or just one I can buy one Or I can buy like One hundred One thousand Ten thousand You're the best shopping town bro Thank you so much Vendono sia singolarmente Che Grandi quantità Si ma sono tutti uguali Cioè perché dovresti andare da lui Piuttosto che dall'altro Deve essere qualcosa di losco Per cui Tutti questi negozi uguali Stanno su e sono tutte general trading L.L.C. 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 Non capisco come mai No ci sono vestiti adidas No ok sorry però Pazzesco Macchinari Sedi da barbieri Altri negozi Sempre di dentifrici Ci sono una marea di negozi Che vendono l'ingrosso Sostanzialmente Questo fanno Questo guarda Come se la verge Una notte nel peggiore hotel di Dubai Quattrocentocinquanta Cinquecentomila L.L.C. Lo facciamo Andiamo di qua Adesso voglio farmi un tatuaggio con l'enne Perché qua i tatuaggi normalmente mi pare che non ci siano Chiedo al primo bro che becco Do you know where I can find like anenne tattoo? No I'm sure No name Ah it's like Uma Uma Yeah Uma Uma It's like Uma Uma Perfect Seguiamo questo tipo poco raccomandabile Vediamo cosa succederà Il fra che numero è il fra Il fra Il numero del fra Il numero del fra After I show you for your bags also Bro Don't try to do this with me Ah il numero del fra? Yeah Il fra C'è solo il numero del fra No, no, Efra, come sei tu? Con il tuo film You are just recording me What? You are recording me Yeah, why? So why? Because it's a video No, don't No, not for you No, you are making video of me No Bro, come on Dai, ciao Col fra meglio non scherzare Quindi mi sa niente tatuaggio Quindi è il momento del Tè Dalla bellissima azzia al caffetteria Che sa di tutto meno che di sano Hi, we want two teas How much? Three dirham Three dirham Sono meno di un euro Per due tè In questo bellissimo posto Con i gatti e i marci Che mangiano vicino Best in town Thank you bro In India che ansia quando fanno così Sicuro mi cagheranno dentro il tè Sono stenato però buonissimo Questa è una cosa super interessante Qualsiasi angolo della città in cui ti trovi Ogni tanto non so le ore specifiche Parte Questo suono E loro si fermano E iniziano a pregare E' super affascinante Guarda quanti ce ne sono qua Che bello Se ci sono due persone che ce l'hanno uguali come fanno? Queste persone che erano adesso così Cioè Lavorano Penso stiano lavorando E possono staccare E andare Credo eh Non lo so non sono sicuro Bene insomma Oggi abbiamo imparato che in questa zona ci sono una marea di negozi Ma dopo ore e ore di ricerche sono riuscito a trovare il più famoso e grande del mondo Amazon Ciao Jeff Do you know Jeff? Eh? Tira una mina qua così Brochi Aia Ma indistruttibile Guarda Si sta curvando la padella Adesso tira una mina Ok va bene E ora Renderlo una polvere Qua cadrà tutto Ho anche un po' paura che mi faccia male Questa Sono un po' teso sinceramente Ragazzi Alla vostra Cinque minuti Burtia Calipa Nel prossimo episodio Quasi Ah E però devi spiegarmi cosa devo fare Oh Gesù Perfetto